A Policastro Bussentino, per ben due serate, il 6 e il 7 dicembre, si svolgerà la Notte Bianca. Sabato 6 dicembre l'evento avrà come tema Festa al Borgo. Il centro storico assumerà un'ambientazione tipica del mondo romano, con la partecipazione di attori professionisti vestiti con costumi d'epoca. Si potrà assistere altresì a spettacoli variegati di artisti di strada, trampolieri, giocolieri, cantastoria e fachiri. Inoltre i visitatori avranno la possibilità di degustare le specialità gastronomiche locali offerte negli stand alimentari. Domenica 7 dicembre proseguirà la serata gastronomica e di artisti itineranti e in più per le vie del paese si assisterà all'esibizione di gruppi canori e percussionisti. Inoltre verranno offerte lezioni gratuite di balli popolari tipici come la taranta e la pizzica. A concludere la serata il famoso duo di Made in Sud, doppia coppia.